Scusi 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 Partiti Scusi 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 Non mi vedete, sulla sinistra, destra 3 sempre, ok, destra 4, poi sinistra 2, in discesa, rettilineo, attenzione, dosso, ok, ora destra 3, discesa, dosso, attenzione, dosso, non forare, ok, ora sinistra 4, poi lungo 5, attenzione, destra 3, ok, sinistra 4 di nuovo, sinistra 4, sempre sinistra 4, salita, poi destra 3, dosso, ok, destra 4, poi 5, discesa, ok, ora sinistra 4, dosso, prima della sinistra, attenzione, retriti, ok, ora lungo 4, poi 5, sinistra 5, arrivo. Tutto bene, tutto bene. Dai, dai, che c'è, facciamo, dai! Ok, il tempo è buono. Ok, arrivo. Sì, grazie!